Le ragazze moderne non sono eterne, oh che bella novità, ma danno fresco alla città, l'una nell'altra, l'altra nell'una, chi si fa scaltra non ha fortuna, oh che bella sciocchezza, ma insieme fanno la giovinezza, il rosso le veste di blu, l'azzurro le veste di rosa, un poeta non sa più quale scegliere per sposa, sceglierà la più bella, nessuna è tutta brutta, nessuna è tutta bella, sceglierà la più caduca, sceglierà la passeggera della fresca primavera col nastrino sulla nuca.